Ted Air Whispered il mio parere schedina lieta di darmi il benvenuto a Milano Linate. In anticipo sono le ore 8:30. Da questo momento potete accendere il vostro telefono rimanendo comunque seduti, con le cinture allacciate fino a quando il segnale luminoso verrà spento. Vi raccomandiamo gentilmente di aprire le capelliere con cautela al fine di evitare casi di oggetti e di non dimenticare eventuali oggetti personali nella tasca avuto di fronte a voi. Vi ringraziamo di scelta di volare con Alitalia e ci auguriamo di ospitarvi presto a bordo dei nostri aerei. Arrivederci. Sono Giorgio Alitalia ATL Airways partner member of KTM is pleased to welcome you to Milan Airport. It is now past 8 a.m. local time. For your safety, can I ask to answer this bus to the passenger side as we enter about. And now switch your mobile telephone and view the seat area. Furthermore, recommended to open our lockers together. The settings may follow. Please do not forget any personal belongings in the pocket in front of you. Thank you for private Alitalia. We look forward to see you again on board one of our flights in the near future. Arrivederci.